Salve a tutti i Blazers e benvenuti in questo video a tema natalizio, anzi a tema natalezza, sarà una sfida natalezza in compagnia di Jacorollo, Metano e Tech4Play Ciao a tutti, Merry Christmas Merry Christmas and Happy New Year Però facciamo una cosa alla volta, prima c'è il Natale che è da salvare, perché nel minigioco di oggi uno stronzo che non vi diciamo che ha rubato il Natale Quindi il nostro compito sarà quello di salvare Babbo Natale e tutti i suoi regali E non è metano lo stronzo, prima che vi confondete Stranamente, nonostante i suoi pantaloni sembrano palesemente caccati, soprattutto da dietro, tutti i morroni Si sboccia, ma è tutto amaro Si sboccia anche Natale C'è anche i risvoltini, guardali Eh sì, guarda, vedi, sei della caviglia Dopo questa me ne vado alla velocità della luce, ciao Grazie per venire, qualcuno ha scoperto tutti i nostri presenti di Natale, ho bisogno di vostra ajuda Ok ragazzi, eccoci nel minigame del Natale Dove iniziamo subito la gamba tantissima Ma guarda, ci sono anche i bambini Ma infatti vanno uccisi Ho ucciso un elfo Perché? È così sbagliata questa cosa Ok, abbiamo ucciso gli elfi di Babbo Natale Ah, la metto prima Le turborenne ci sono anche, ragazzi Le turborenne Sì, ma mi spingono Mamma mia, qua crolla tutto Io crollo, io scavo Io rollo Io rollo Io rollo Io rollo Io crollo Vabbè ragazzi, comunque qui dobbiamo difendere Babbo Natale Purtroppo lagherà un pochino Perché c'è una resource pack tutta tamarra da caricare E poi botte su botte Poi crollano i ponti Ma sì, mamma Non riescono a fare neanche i ponti qua Qualcuno sta, si, state rompendo tutti Stiamo rompendo tutti, sono malissimi No, Minecraft Avete rotto Mi offendo Vabbè, comunque Qua difendiamo Babbo Natale Mentre gli apriamo un varco Ma già stanno litigando i nostri Guarda che bello Ho visto, è il clima del Natale You are just dead Get the fuck out No, no, vai via Mi picchiano L'avete deciso tutti? Sì, sì, sembrerebbe di sì Possiamo proseguire Adesso si ammazza una vicenda Se fosse possibile Mi sa che lo farebbero tutti Attenzione, pronti per le turbo Le turbo N con il NOS Perché ci vado su? Ci vado su? Dai, metti il NOS Pronto per il salto interspaziale Ma lo quanto è lento però Eccolo, ecco il NOS Altro che miglia di un Falcon Anche prima ho fatto così Quando sto caricando Allora, qua cosa succede? Il magico punto del Natale Che in realtà è un punto normalissimo Non c'è più Quindi lo dobbiamo riattivare E la neva dovrebbe essere qua dentro Dove ci sta andando un tale sciolimole Ma io lo supero e vado ad attivarla Perché sono H-Cab No, spinghino le renne Si stanno prendendo giù le renne BAM! Ho attivato parte del ponte Perfetto BAM! Adesso dobbiamo recuperare i goni No! Cazzi qua ci sono un sacco di ragni bellissimi Che schifo! Piacomo vieni qua un attimo Ah abbiamo già riattivato tutto Ma come siamo efficienti qua Che velocità è? Però aspettatemi Perché se no Occio ci seguono i randi Anche loro sono rimasti Ma noi dobbiamo lavorare Ah! Ma noi dobbiamo lavorare Sì sì Ma quanto mai? Ragazzi ma noi dobbiamo attaccarvi La mia renna si chiama Cupido Ah no è quella davanti La mia renna si chiama Alezzo Uno sta sparando in aria fridge Bello È molto Ci autocolpiamo Oh allora Guardate questo ponte che stimola la pace Tutto arcobaleno Mentre la gente si insulta In chat Report Rack La mamma fa cose Eh invece Tua mamma fa cose natali Non sono le palle decorative Allora metano Dove andiamo? Io sono andato nel labirinto Sì anch'io E sto cercando la via per il dono Da raccogliere La retta via insomma La retta via esatto Eh perché era smarrita Però secondo me questi qua già sanno Perché li vedo molto Mento al freddo Li vedi molto veloci Sì Troppo Ma guarda anche metano è velocissimo eh No metano è un lezzo Eh sì sì ovvio ovvio Metano fa schifo Che cattiveria Perché è buio in sto posto Allora di qui No di qui è un vicolo cieco Lo sto facendo Da questa parte Ma dove siete Iaco? Al labirinto con i pazzi di neve Ah Orca Di qua di qua Praticamente sono due labirinti da risolvere Per ritrovare il pacco regalo Per reduto Per ritrovare il pacco in generale Pensavo che fosse giusta la strada Ok io ci dovrei essere però eh Quasi Rompo il ghiaccio Ma penso anche a me Non dovrebbe mancarmi molto Vai ci sono ci sono ci sono Devo fare il giro di qua No Il giro di qua Sì Ok ci sono Prendiamo il regalo E il labirinto è risolto Perfetto Ben fatto Eren Blaze Santa mi ha parlato Sono contento Ok Hai conosciuto finalmente Babbo Natale È il cocco di Santa Secondo me in realtà è te che Babbo Natale Per questo Si nasconde Ci nasconde la sua presenza Mi ha scoperto Ma sono caduto giù Sei morto? No Non sono vivo Ma quindi c'è da fare adesso questa roba qua con sti snow golem Eh di qua c'è C'è un altro labirinto dove Gli snow golem ti chiccano fuori Sono tipo tantissimi Quindi come si fa Fanno anche malissimo Fanno malissimo e ti uccidono Porca Fanno malissimo Però più andiamo secondo me più miglioriamo la situazione Dovremo confondere perché ti seguono Gli altri distraggono No no Hanno una I stupida Beh insomma Mi ha messo in trappola Non mi stuprare Mi ha stuprato No Stavo arrivando ragazzi Ok però aspetta Mi ha tolto un sacco di vita ma sono ancora qua Ti levano due cuori L'importante è che tu sia qua Non venire qui Perché Natale ha bisogno di te L'ho superato Sto andando Sto andando ragazzi Sto andando Wow Sono in trappola No lo superò L'ho superato Ragazzi sono quasi in fondo Manca l'ultimo Manca l'ultimo No Non venire da me Ok ce l'ho fatta Non ci credo alla fine Mi ha chiccato Non ci credo No Ma perché tipo mi ha detto che ho saltato Ma io ero già arrivato Stavo saltando per la gioia tipo Perché qua tu non puoi saltare In pratica Ragazzi ci sono quasi arrivati anch'io Ma se laggate così Sono in trappola Sono in trappola Ti ho visto volare Era arrivato Ragazzi però laggano Come delle bestie Qualcuno ce l'ha fatta Aia Terribile Ma adesso Devo rifugiarci No sto per morire subito Sto per morire subito Vai Aiuto Mi uccide Mi uccide Dobbiamo coltire Quei golem enorme Le palle Aia Aia Aspetta Bravi Distruggetelo Che devo recuperare la vita Aiuto Mi ha fatto malissimo Dai sto snow golem Facciamolo fuori Cioè praticamente un iron golem Che si impigna sopra gli snow golem Fanno un'orgione E diventano potentissimi Dai l'ho buttato giù Bella Vai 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 Lo stiamo Ma se non lo otteniamo dai golem Eh potrebbe essere una buona tattica Aspetta che sale Si riuniscono più lentamente Ma alla fine non credo Preso Preso Aia Vai vai Oh ma sono cattivi i golem piccoli Eh sono cattivissimi Qualcuno lo ribotti giù Oh bella Una speranza è così Vai Vai Preso Preso con l'arco Non gli diamo neanche Neanche il tempo di vivere Questo coso Ah è salito è salito Prego Qualcuno l'ha tirato giù Dai e Dai e Dai e Sono qua sono qua sono qua Dai non c'ha vita Ok è andato Ok Grande Arato Wow il primo boss è andato Dai babbo natale salvo Io ho paura di questo posto Jaco va che ti rimani incastrato nella cosa Ma infatti non puoi uscire Diciamo Allora qui abbiamo da fare un parkour Che sarà una cosa assurda Allora io vado a destra E dobbiamo Non provo il parkour stavolta Oh ma sono già destra i nostri Sono già destra Ma adesso salgo anch'io Dobbiamo recuperare il dono Ma ci sono le orde degli zombie Eh lo sappiamo babbo Guardate via Non vedo niente Guarda quanti sono Via Io li supero tutti di cattiveria Sì sì anche io li supero Ciao Ciao Mamma mia sono su Sono su Sono su Sono su tantissimo Sono su Ok Non so perché mi ha spagato tutto Preso Bella Giù Ok uno è fatto Minchia ho già preso tre doni ragazzi E adesso E vabbè Non ho partito Va bene Se vuoi giochi da solo Vabbè poi li condividiamo Dai sotto l'albero Tutti insieme Tutti te Non ho capito Guarda io ho una spacchetta domani No vabbè il pacco Non si può spacchettare domani Per l'unboxing Voglio il pacco Voglio il pacco Andata Perché una volta si aprivano i regali Adesso si fanno gli unboxing Ma lo sai che dopo anni Mi hanno fatto un regalo di Natale ai miei Quindi sono un po' agitato È vero Ok ho fatto il primo tratto Io qui Dove ne hanno regalato qualcosa Per andartene di casa Hai visto Ma va che qualcuno è già arrivato al checkpoint Là in fondo È buono Molto buono Ah c'è il checkpoint Subito Vabbè a me non riesce Io sono caduto qui Quindi vado al checkpoint E vaffanchio Vabbè Sto uccidendo io gli zombie Grazie Eh no ci sono anch'io Ah adesso Qualcuno stia lì Così Tech Ok Questo Tech Guarda che naso c'hanno Sono come i protagonisti Quell'attore di Star Wars Che non faccio il nome Kylo e Ren Il Kylo Ren No ma perché c'ho quello davanti Ne ho 200 davanti Dai vogliamo un altro treno Vogliamo un altro treno Go to giant Ma aspetta Prima Eh andiamo prima di arrivare al centro Ma no Ma vedi perché Ti distraggono troppo Eh no Quello lì è caduto No ragazzi Ma quello lì c'è arrivato alla fine Mi sa Ok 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 No No C'è arrivato Ah c'è arrivato uno C'è arrivato C'è arrivato Stavo arrivando anch'io Però uno c'è arrivato prima Meglio Vai Ok Ok da lontano Ma no c'è il treno di mezzo Non avrai Babbo Natale Il treno E il treno lì di vana Mamma mia Con che velocità Stiamo facendo sta partita Ragazzi Eh sì Troppo veloce Troppo Siamo troppo forti In mezzano cos'è Arriveremo Tac 5 minuti Finito Siamo efficientissimi Ragazzi Stiamo skillando sempre di più Incredibile Eh beh L'abbiamo distrutto sto giochino È nostro Non ha segreti Oh Siamo arrivato al castello Oh oh È una vocina carina No è familiare tra l'altro Qualcuno ce lo sta minacciando E chi è? È tornato Il re delle zucche Lo zuccone Si vuole vendicare di noi Ma noi siamo nove Ti tiro già le frecce d'acqua Noi siamo nove Re delle zucche Mi sa che non ti va così bene Eh Non è inutile che la riniti Ti tiro le TNT Verde verde Va tutto a fuoco Mamma mia Ok sono fermo Va bene che sono un blaze Però cavoli Non è che posso andare a fuoco a Natale Aia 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 Ci sono già Rosso Rosso Lupo mangia frutta Chiama rosso Oddio Ma come se la scappa So stronzo eh Non lo è Ti sei pentito Della tua vendetta È totalmente veloce Re delle zucche Qual è il prossimo colore? Qual è il prossimo colore? Eh non è ancora arrivato Non ci arriva il prossimo colore Lo arriamo Verde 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 Sì ma non mi buttate via Maledetti Non mi buttate via Dov'è il bumping king? Eccolo Eccolo Aia Verde No Che rischio Che rischio Sono morto Una laggata Rega anche a me Io ho risposto tantissimo Mi sto dietro Mi sto dietro Bianco bianco Sono morto Può vederlo No No Ma perché mi ha buttato via All'ultimo Va bene Ce la si fa Ce la si fa E va giù Grande Venerabile Avete vinto però Metano è riuscito a vincere? Eh non ancora Perché alla fine lo scopo Era quello di andare a prendere due regali Qui quindi Ora Prendili Ora E ce l'abbiamo fatta In qualche modo Siamo morti tutti con un colpo Io Mamma mia Eh sì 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 Vabbè Metano E i tre spiriti del Natale Passato presente e futuro Ce l'hanno fatta Esatto Adesso poi c'è anche i verbi Del passato I verbi I verbi Tipo Natalai Natalerò Sarò natalato Così a caso E quindi ragazzi Abbiamo salvato il Natale E oggi potrete scartare i vostri doni Natale Mangiate tanto Perché la nonna si arrabbia E anche la cioccolata Mangiate Cioè se non metti su 5 kg Natale Non sei nessuno E viva il Pandoro Perché il panettone fa schifo Il Pandoro è il panettone delle donne Lo sai Eh sì Allora c'è una bella donna Hashtag Yakurollu Bella figa